Guarda, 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 e io no, io non ci sono a parte, non ci sono a parte, mi sento, non manca resta, inferiori, barata, vedi obede, vediò, vediò, barata che non inti-si, so finito! Grazie a tutti. Incesa, chi lo chiede, è ducato, chi c'ha perché? Non mi vuoi darmi? No. Non sei che donne, no? Eh? Che donne per me. Manca resta. Essere inferiori, eh? Guarda, ti prego. Guarda, ti prego. Grazie.